Minasan konbanwa. Signore e signori, buonasera e domo arigatou gozaimashita e grazie. Muchas gracias anche a nome di Astor Piazzolla e il suo quartetto straordinario di tango contemporaneo. Questa sera vorrei, come si dice? Questa sera volevo dire grazie anche, domo arigato, alla NHK televisione che sta riprendendo il programma. Domo. E adesso io voglio cantare ancora una volta una canzone e questo programma andrà in onda il 24 agosto. Questa serata in televisione. E una canzone che io amo molto, che naturalmente Astor Piazzolla ha scritto tutte le musiche, le canzoni che questa sera avete sentito sono state scritte da Astor Piazzolla, è l'autore totale, Zembo, di tutte le musiche. E questa è la balada para un loco. Ya sé que estoy piantao, no ves que va la luna rodando por Callao, que un curso de astronauta y niños con un vals me baila alrededor, baila venir, puro. Ya sé que estoy piantao, yo miro a Buenos Aires del nido de un gorrión y a vos te vi tan triste, vení volá, sentí, y el loco berretín que tengo